450 evasori totali su 4.900 scoperti in Italia, il 10% di imprese e persone fisiche finite nei guai con la finanza per aver dichiarato redditi fasulli risiede in Veneto. I veneti hanno nascosto al fisco oltre 1 miliardo di euro di reddito. A dirlo sono i dati di metà anno diffusi dal Comando Nazionale della Finanza. Del resto, i casi eclatanti non mancano. A Treviso si va dalla gelateria nello Pitergino che emetteva gli scontrini ma che poi non effettuava la dichiarazione dei redditi, capace di sottrarre al fisco 100.000 euro, fino all'operazione dei nightclub che aveva permesso di individuare 110 lavoratrici in nero, per lo più intrattenitrici di sala impegnate a ballare sui pali senza contratto di lavoro. Proprio i lavoratori in nero fanno balzare Treviso in vetta alla lista veneta composta da 450 lavoratori in totale in nero. Ciascuno deve adempiere ai propri doveri per poter esercitare i propri diritti e che non è giusto che vi sia qualcuno che, sottraendosi a questi obblighi, poi carichi, per così dire, il prezzo addosso ad altri cittadini invece molto onesti. Al Lido di Venezia i finanzieri avevano invece puntato gli occhi su un dentista che aveva lo studio nello scantinato di casa e una consolidata clientela. Secondo quanto ricostruito dalle Fiamme Gialle avrebbe incassato in nero oltre $500.000 di euro. E anche a Rovigo non mancano i casi eclatanti, con una società di commercio di prodotti ittici accusata di aver evaso 25 milioni di euro, casi che portano appunto il Veneto nella top 10 italiana in materia di evasione fiscale, una regione trainante, dicono le statistiche, quantomeno in materia di evasione.